C'è un dubbio tremendo che mi attanaglia, anzi questo è il dubbio, primordiale, ancestrale, mi sta in testa sempre, come le corna, invisibili e impalpabili entrambe, ma presenti, ucciderei per sapere, la mia mente vola più di Duchassois, sono più sadico di Sad e più folle di un terrorista ubriaco, sono da solo il mio inquisitore di fiducia, voglio una risposta, mi si gonfiano le arterie e sclero, mio Dio sto diventando arterio sclerotico, mi prenderei a calci in bocca da solo, è tutto per sapere con precisione Svizzera, non se c'è del marcio in Danimarca, e che diamine, sono italiano, però io devo sapere se tu sei l'amante della mia ragazza. E no cazzo, ora voglio sapere! E no cazzo, ora voglio sapere!